nel mezzo del cammino della nostra vita. Mi ritrovai in una selva oscura. Avevo smarrito la dritta via. Una selva, selvaggia, inestricabile, tremenda. Tremo al solo pensiero. Così spaventosa che la morte lo è poco di più. Mi apparve una lonza e non si allontanava da me, anzi, mi impediva a tal punto il mio cammino che pensai più volte di tornare indietro. Ascolta le mie parole, sarà facile per te seguirmi. Ascoltatemi tutti. Io, Francesco, vi annuncio che diventerò principe. Un grande principe. Cavaliere, mi prostro già da ora con questa spada. Nobile e superba sarà la casata dei Bernardone. Questo sembrava che contro me venisse. Con testa alta e fame rabbiosa. Persino l'aria sembrava tremare. Ed una lupa, magra, piena di desideri, mi inquietò talmente tanto che persi la speranza dell'altezza. Non perdete tempo. Giù, forza! Scaricate queste stoffe pregiate che mio padre, Messer Bernardone, ha portato dal suo ultimo viaggio in Francia. Broccati, ramati, vellutati. Queste stoffe saranno le più vendute ad Assisi. Tenete, questi sono per voi. Va via, non ho nulla per te. Miserere di me. Quando ero nei peccati, il Signore mi concesse di fare penitenza. Ingrato. Ed è quello che ti meriti. Dopo un po' uscì dal mondo. E uscimmo a rivedere le stelle. Chi siete voi che, risalendo il cieco fiume, fuggite dalla prigione eterna? Francesco, perché sei dinanzi a me? Perché ti sei spogliato di tutto? Cosa vuoi? Cosa cerchi? Or ti piaccia gradir la sua venuta? Libertà va cercando, che è sì cara, come sa chi per lei vita rifiuta. Cerco la libertà dei figli di Dio, lontana da ogni garanzia umana. Tu sei santo, Signore Dio. Tu sei l'Altissimo, l'Onnipotente. L'eterna luce. Tu sei la fede. Scintilla che si dilata in una fiamma viva. Illumina la vita dell'uomo, la sua profondità, ne dirada le ombre. Tu sei la speranza. La speranza a fior del verde. La speranza della rinascita, invisibile, tenace, audace, che trasforma. Ad ogni uomo ridà dignità. Tu sei l'amore. Amore di autentico bene. Concreto, accogliente, che spezza le catene. Che rende tutti fratelli. Amore vivo ed eterno. L'amore divino che muove il sole e le altre stelle.